Vabbè, dai, Deborah. No, ma veramente, cioè, non ho parole. La fortuna del principiante. Ma guarda che a volte arrivare secondo, non vincere, poi dopo porta a dei risultati ancora migliori. Sei sicura? Sì, No, perché io non sono lo so mica certa. tanto. Come mai? Ma perché per esempio, il caso di un... No. Però se volete che io continui a far cic-ciat, abbassate l'audio di sto campanello perché io muoio, se no. Ma perché era un urlo di stupore e anche di meraviglia, soprattutto di meraviglia. con tanta bellezza, perché questo uomo che ti si para davanti è Mister Europa. Ed è tutto guadagnato, guarda, non ti hanno regalato niente, proprio è tutto tuo. Bene, meno male. Però sei arrivata a fare Mister Europa come? La storia un po' Beh, particolare. la storia comincia un po' prima del Mister Europa, comincia alle selezioni del Mister Italia, dove non sono arrivato primo, ahimè. Però sono arrivato secondo. Il primo, perché guarda, secondo me eri primissimo. Arrivando secondo e pensavo che la strada fosse finita lì. Poi dopo un po' di tempo mi è arrivata questa chiamata, questa telefonata inaspettata, dove il primo classificato non partecipava. Perché non partecipava? Per problemi lavorativi, esatto, non poteva partecipare al concorso di Mister Europa. Quindi io ero il secondo classificato e sono passato di diritto io. Il sostituto in questo caso ha rifiutato. E hai vinto. E ho vinto, sono arrivato primo. Hai sgominato gli avversari. È stata una cosa inaspettata perché i concorrenti comunque erano... Sì, non dovevano esserci dei gabinetti, dei canterani, voglio immaginare, a Mister Europa, non è che potevi trovare un trumò. Ma io voglio vederle un po' di foto del concorso dai, di Marco, perché ci sono un po' di foto, giusto per valutare se... Chi è questo? Ah beh, questo sono io, questo è un servizio fotografico che ho fatto un paio di mesi fa, sì. Sì, dice lui. È un faro in una diga questo. Concorda. Nella mia città. Perché quindi tu fai il modello adesso? Io sì, l'ho cominciato a 20 anni, non è la mia prima professione, però... Sei sempre tu? Quello sì, ti assomigli, vero? Sono io. E quindi, dicevi, una tua prima professione, però appunto... Questo è un po'... qua proprio in mutande. In mutande, senza dubbio sei in mutande. Tra l'altro noi abbiamo ospitato anche Luca Onestini, Mister Italia. Questa era un po' la copertina pubblicitaria dove si poteva votare su internet, perché c'era anche una votazione online. Eccolo e questa qui. è un po' la foto del... Che non è vilipendio alla bandiera quando viene messa così, sai Deborah? È una benedizione per la bandiera. Oh, questo era il concorrente spagnolo, Ah, molto agguerrito. temibile avversario. Era veramente un bel ragazzo. No, No, non è vero, era un bel ragazzo. Dove eravate qua? E qui abbiamo fatto una settimana a Monte Carlo. Ok. Ma guarda, Sì, guarda Eccoli tutti mister, giusto? Eh sì, qua siamo un po' tutti mister. Abbiamo cominciato in 45 e poi eravamo in 15 alla finale. Ma cosa Ecco, scusa Deborah, prego. No, io figuro non ho parole, andate pure avanti a parlare voi, che io o Sì, guardo o guardate parlo, le foto. sì. Questa cosa... Questa è la premiazione finale e alla destra c'è lo svizzero che è arrivato secondo, e lo spagnolo e un ragazzo dell'Estonia anche. No, pensa, anche in Estonia ci sono dei prodotti locali interessanti. Interessantissimi. Guarda. Sono completamente diversi dallo stereotipo italiano, però sono belli anche loro. La ragazza bionda lì? La ragazza bionda lì, la signora bionda lì è la patrona del concorso. Per una bella carampana comunque. Temevo di fare una gaffa alta croce, quindi ho aspettato chiedendo lumi prima. Hai visto come sono migliorata invecchiando, Barbara? Una volta le E qui siamo a Monte Carlo dove abbiamo passato la settimana. Questo sono io, perché ogni persona doveva portare un abito del... E quello è il gondoliere. Sì, esatto. E qui senza, forse senza, come lo preferiamo. preferisci? La camicia del gondoliere. Tu devi portare un abito tipico della tua zona, perché sei veneto. Sì, io sono veneto. Ok, questi Della sempre... provincia di Venezia. Queste due ragazze Questo che è un vedo backstage, queste erano le contente, tutto parrucchiere, sommato. sì. se Le non sbaglio. parrucchiere Era che contenta. odiavano il Ma loro chi è quella lavoro. parte Era lo anche? spagnolo che non ti no, piaceva. non avevo visto bene, anche lo spagnolo aveva il suo porco perché. Andiamo pure avanti. Ah, Cosa beh, questa succedeva era qua? tipo della ginnastica rilassante che ci facevano fare il mattino. Pensavo fossero le ragazze svenute a vedervi. No. In effetti. Comunque è stata una settimana bellissima. Una tavolata siamo divertiti, con i veramente mister. un casino. Questa era Mi la sembra. tavolata, sì. Guarda la Gianina che comunque si è installata. Ah, questo è un bellissimo torneo che abbiamo fatto Buongustaia, quest'estate scusa. in spiaggia. Ci siamo divertiti anche lì Che tantissimo. torneo? E di beach tennis. Ah, ok. Non l'avevo mai giocato, è stata la mia prima volta e mi sono divertito.
Bello. Vedrai come si Ah beh, sono questo è il tutte le quadretto ragazze che ti familiare, vedono. mamma, Oh. papà e fratelli. E 2 fratelli. Ma Quindi sono quindi, tutti felici che ho portato la foto anche della famiglia. ecco, quindi loro sostengono questa tua attività di Ma diciamo non la sostengono e nemmeno non la... osteggiano. Esatto, ma sono contento così. Quanti anni hai? 29. Porca paletta. Tantissimi. Dice, Senti, ma Tantissimi. dicevo prima che appunto Luca Onestini, Mister Italia, che tu ti ricorderai bene, Giannina anche, perché come sempre quando ci sono questi belli, guarda, lei si piazza in zona bello. si Si piazza bene, in zona bene. bello. Sì, sì, lei quando c'è un bel maschio, babbo, cioè, io fossi in te mi preoccuperei della morale e dell'etica della tua figliola. Vabbè, Comunque. ci ha parlato proprio di te, ci ha Sì. parlato di tutto il percorso, ma quindi tu adesso che sei Mister Europa andrai a Mister Mondo, No, la Universo. fortuna si è fermata qui, va bene lo Pianeta. stesso, nel senso non vado a rischiare ancora di più. No, Ecco, e Luca Onestini sul nostro il Wall of concorso finisce Fame. a Mister Europa, il concorso di Mister Universo è un'altra cosa. È quello per i muscolosi. Esatto. Ah, sì, e sì. Mister Mondo non c'è? No, non Dei c'è belli. un Mister Mondo, esatto. no. Quindi non ti scontrerai mai con un americano, per esempio? Però dicono che ci assomigli un po', io ho infatti. allineamenti tipo americani. Sì. Sì, no, beh, io guarda, lì da Venezia, da dove più o meno arrivi te, si vede che poi è arrivato qualcosa, Ah, quando beh. c'erano gli americani durante la seconda guerra mondiale. Tutto può essere. Non so perché, veramente sembra uscito da una spiaggia di Los Angeles. Confermo, Tu che sai, tu hai confermo. frequentato ben più di me, che a parte la Confermo. televisione ho visto altro. Senti, ma a parte essere bello bello in modo assurdo, no? Fai anche qualcosa? Sì, sì, io ho il mio lavoro che non c'entra assolutamente nulla con il mondo della moda, dei concorsi. Che è? E io lavoro nel settore turistico, praticamente intrattenimento del turista, soprattutto nel periodo estivo, spiaggia, piscine, dei ristoranti, dei bar, queste attività qui. E anche nel settore del Mettono gioco. lui, diciamo, al centro. sì. E poi metto lì tipo come Pagliaccio, no? Come attrazione turistica io pensavo più Vabbè, che insomma, altro. se ci dici dove, noi veniamo volentieri a fare un No, weekend. no, sottomarina, sì, a sottomarina. A di Chioggia. Sottomarina di Chioggia, Esatto. hai segnato? Ho altra documentazione da farti vedere in appoggio appunto a Marco come attrazione turistica. Abbiamo un video, mi sembra. A Marco come attrazione turistica. Abbiamo Vediamo un video, mi il sembra, che video di dimostra Marco. tutte le qualità, eccolo, di Marco. Beh, questo è un video che abbiamo fatto, sì, con il concorso del Mister Europa. Eravamo a Parigi. Ma guarda come stai bene in frac. Sì? Cioè, sei pronto per il matrimonio. A posto. Con me. Allora... no, per ora non Come ci no penso. per ora? Ui! Dai, sono ancora giovane per questo, no? Oh, santa pazienza. Guarda. E quindi questo è un video che avete fatto in occasione Sì, del abbiamo fatto concorso. l'occasione del concorso e eravamo a Parigi, in un albergo lì vicino a Parigi. E è durato tutta un'intera giornata e questo era un po' il backstage. Ecco. Quindi tu sei abituato comunque a sfilare, a spogliarti, vedo che sei sempre Sì, più o sì, meno sì, no, senza non mi vestiti. mette- Sei sempre in mutande, tesoro mio. Non hai un mi mette- problema. non mi mette a disagio. Guarda No. che bel film. Non mi mette a No, disagio. ma te lo dico che non ti metta a disagio. È il suo habitat naturale, sembra E effettivamente. quindi quante ore di palestra fai al giorno? Bah, io faccio 3 volte palestra alla settimana e 2 mi alleno a Eccolo, rugby. infatti, Deborah, Ti vedi? alleni a? Perché io gioco anche a rugby. Sì, A rugby, ah, che meraviglia. Vedi? Mi è salita la pressione. Ma che lavoro. Dai, poi c'ho un'età 40 anni. Potresti essere il nostro toy boy tutto sommato. Addirittura. Potrebbe essere effettivamente una presenza fissa qua, cicciata. Sì, alla Posso Giannina mettermi piace. dietro? Alla Sì, no, ma co- noi ti facciamo come parlare, lui. ma scherzi. Decorativamente assolutamente No, non noi non sarebbe penseremo male. mai di tenerti lì come aggeggino senza... Beh, scherziamo. No, tu dici quello che pensi e anche se non lo condividiamo poi ti guardiamo e siamo d'accordo. Ma quindi una settimana siete stati? Sì, è durata una settimana di selezioni, divertentissima, ancora più bella secondo me del concorso di Mister Italia, sicuramente. Abbiamo Ma con gli altri qualcuno al concorrenti? telefono? Ma con gli altri no, non c'è un numero di telefono che compare Ormai sopra abbiamo perso la l'impressione. ragazza, quindi basta. No, io infatti ho dei problemi. Abbiamo qualcuno al telefono, mi dicono. Però Ah. insomma, cioè, io vorrei continuare. Dopo Qualcuno al datela telefono, sì. il nastro dopo da vedere a casa. Parlando di moda, la nostra chic stylist, giusto? Abbiamo al telefono, non sbaglio, Abbiamo un Giorgia. ritorno fantastico. Eravamo un pochino distratte perché stavamo guardando il materiale, diciamo, documentario Sì, di un stavamo certo analizzando, rilievo. sì. Però tu dici, cosa hai scoperto? Cosa hai scoperto degli ultimi trend?
Allora, io ho un po' gironzolato negli ultimi mesi e ho visto un po' di quello che tornerà di moda nella prossima stagione e lo dico con un po' di anticipo in modo tale che che il nostro pubblico può cominciare a prepararsi per tempo, andare a stanare, a scovare nelle cantine, nelle soffitte dei bauli Che cosa? dei ritorni incredibili per il prossimo anno. Per esempio? Allora, per esempio, vi ricordate che negli anni 90 andava di moda il bomber, specialmente verde militare, quello con l'interno arancione, un po' da ultra dello stadio? Sì, ma capente, eravamo troppo piccole, Giorgia, non... Ah sì, scusate, è vero che siete delle sbarbe, quindi... Perché Comunque, colgo l'ironia in questo siete delle sbarbe? Io ho 20 anni per gamba, come facevo a sapere qualcosa degli anni quindi il 90? bomber torna, e poi cosa torna? Allora, preparatevi, dovete procurarvi il bomber, poi dovete procurarvi il parka, quei vecchi modelli di Vuric, se Ce li l'ho, avete vecchi, ce l'ho, no, perché Ok. sai, c'è un'attività politica. torna. Diciamo, non è più così trendy il camouflage, ma il verde militare è tantissimo, il Ok. verde militare, specialmente nelle giacche molto abbondanti tipo l'Eschimo, così, ma soprattutto una cosa incredibile che ho notato, ma che a me ha veramente sconvolto, ve le ricordate le Palladium? Le Palladium No, erano orrende. No, sono un incubo le Palladium, Però non ho mai mi avuto una... dispiace. Cosa? Ragazze, mi dispiace, sono tornate, proprio vanno di modissimo. Sono proprio. brutte e ti Addirittura- fanno puzzare i piedi, io sono contraria, cioè non si può. Ma dove le hai viste queste Palladium tornate di moda? Allora, le ho viste sia a Pitti e sia al Bread and Butter a Berlino, per cui mi sembra abbastanza... Assodato. Vabbè, notizia ferale Giorgia, grazie di avercela data lo stesso. Mi dispiace, però invece una cosa... Io ce le che, ho, per mia esempio, mamma sicuro non le ha buttate, mamma fa niente, non le sta a riportare a casa, ti prego. Secondo me, ragazze, poi dopo vi piacciono, adesso quando le vedete tutte di moda, se no una cosa colorata da mettere anche con i vestiti, diciamo anche più da sera, più eleganti, Sì. così, preparatevi una bella sneakers colorata. Ce Non è un l'abbiamo, ritorno degli ce anni l'abbiamo, 80, ce però l'abbiamo. Le abbiamo. veramente vedrete che il prossimo anno, già da questa primavera, una bella scarpa colorata, una sneakers comoda per andare velocissime per negozi vi servirà. Giorgia, grazie. O anche per correre dietro al più bello d'Europa. Perché no? Grazie Perché no? Giorgia, ti abbiamo preso nota di tutto tranne delle Palladium, non me ne No, quelle vogliano, veramente. quelle beh, non riesco a me lo vedere. saprete ridire. me No, lo ma il saprete puzzo ridire. piede non si può veramente. E Sì. un'altra giacca carina che potrete procurarvi, il Barbour, che se ce l'avete vecchio in cantina non dite che C'è? puzzava, perché quello lì, quell'odore lì odora proprio Dicerata. sì, di bacio dell'adolescenza, di frattata della Sì, di limone praticamente, Di diciamo limone. così le cose come Se vanno invece dette. lo comprate nuovo, il colpo di scena è che il Barbour moderno non puzza più. Va bene, No, no, grazie ma noi ci Giorgia di piace queste il- perle di saggezza, ti salutiamo. Ciao ragazze. Pronte? Ti salutiamo perché Perché? stiamo per fare le 10 domande. Beh, Cattivissime. aiuto. Allora, sei a Mister Europa, presentati per convincere i giurati che sei anche intelligente. Sono diplomato in geometra. Ottimo, ottimo. Non mi sembra una cattiva cosa. Deborah, qualunque ottimo, cosa ottimo, tu ottimo, dica. ottimo. Io personalmente ti do il mio voto. Deborah, sono domande cattive, ricordati, Ah, vai. vabbè, ho capito, si fa fatica a essere cattivi qui, cioè voglio dire. Siamo i giurati. Cultura generale, l'ultimo libro che hai letto. Puoi dire quello che vuoi, per me va bene. No, vabbè, ne ho letto uno di una persona che mi ha fatto delle lezioni di coaching molto bravo ed era Scusa, New York vado di corsa, un bellissimo libro. Scusa, una New York, biografia. vado di corsa. Va Sì, bene. molto bello. Ok, sempre cultura generale, questo è facile, dai, siamo i giurati. Chi è il primo ministro italiano? Letta. Deborah, cioè non è mai successo questo. No, ma a scuola succede sempre così. No, ma non è mai È la cesta che suggerisce al figo. Scusate, adesso voglio dire, cioè sto praticamente tornando Ti all'adolescenza. sposto di banco, vai. È la professoressa Numero Carona. 4. Lei non sa che lei ipotetica, fai conto anche che possa essere Ok. io, no? Io non so che sei Mister Europa, me lo dici casualmente in una conversazione? Non ne parlo mai. Bravo amore, guarda che è anche Mai, mai, modesto. mai, mai. Se ne accorgono Figo, da modesto, sole, mi sa. simpatico, intelligente. Allora, lei viene a casa tua. Ok? Nascondi le creme antirughe che sicuramente hai? Non le uso.
Vedi? Altrimenti i miei compagni di rugby mi uccidono. È giusto, perché anche Sono tutto abolite virile, tutto qualsiasi tipo di maschile, c'ha tanto di quel testosterone sta creatura. Allora, la situazione in cui sarebbe meglio non dire che sei Mister Europa. Beh, sicuramente a qualsiasi tipo di casting, Se esci mai a cena con presentarsi me di come Mister sicuro. Europa. Sì. Ah sì, perché? Sì, potrebbe essere penalizzante comunque. Ah, Esatto. Cioè io mi presento come Marco e va bene così. ok. Amore, hai ragione. Allora, quindi sei comunque però anche un modello. Sì. Quindi la camminata del modello, da qui a lì. La camminata da qui a lì? Beh, la classica camminata. Niente, non Il ti preoccupare, se vuoi ti vengo dietro e te lo tengo io. Beh, sicuramente spalle dritte. Ok. Importante quando ci si gira e si ricomincia. Giusto così. Il Mai trucco è puntare un fermarsi punto fisso e non sbarellare. e non sbagliare. Bene, adesso capiamo in quale camera fargli fare la numero 8, vero Debbie? Modello e anche recitazione, lo sguardo del bravo ragazzo. Lo sguardo è beh, il mio, semplice, normale. Comunque è vero. Però guarda lì. Guarda lì Bravo e ragazzo? guarda lì. Ok. Mamma, Sono un bravo ragazzo. Ah, ma Ok, però a questo punto modello anche recitazione numero parte 2, lo sguardo del duro. Del duro? Ma non mi viene lo devi tanto il menare duro, a rugby. cioè, un po' così. durissimo. Mi ha Ma io non sono convinto. duro. Fanny, c'hai il cuore tenero, Esatto. mamma mia. Allora, modello e anche recitazione, lo sguardo che dice non è colpa mia se sono bello. Guardando là. No, non saprei come fartelo. Ha ragione. Oh, Deborah, guarda, sei una cosa Stella. imbarazzante. Sono cattive queste domande però. Le scrive lei, sai, io non sono mica così cattiva, poi quando c'è una povera creatura giovane, dolce, preparata, competente, Ah beh, come te, che dire? Senti, ma però, vabbè, adesso noi abbiamo voluto scherzare, però non deve essere sempre facile essere Mister Europa, a parte quando hai a che fare con la Deborah, nel senso che si presta no, va bene, un po'. io l'ho preso sempre come gioco, proprio, è cominciato proprio tutto come gioco a 20 anni e tuttora è un gioco perché io ho tutt'altro lavoro, quindi... Ma stai fidanzato che non te l'ho chiesto? No, così. Non succede niente anche se le dici di no, Guarda. lei è fidanzatissima. Se ti dico no cosa succede? Niente, cosa Se che ti dico sì? succeda? È uguale. Beata che te, noia. creatura! Beata te, che sei giovane! E non sei una madre di famiglia, io invece ho la responsabilità della Giannina, un Che uomo però a sei casa. già come solito collocata. sei già schierata. No, la Giannina è allucinante. Insomma, quindi o sì o no? Sì o Sì. no? Sì. Ma quindi è un Beata asset, lei. funziona con le donne, essere modelli. Essere fighi, sì, no, essere fighi funziona, c'è Sicuramente poco da è una marcia fare. in più. Sì, no, perché se sei un canterano hai voglia di essere brillante, ma se sei un canterano sei un canterano. Vabbè, e su questa grande verità che abbiamo scoperto che con le donne essere figli funziona, serve, vi facciamo- porto tutti dalla mia parte Facciamo E una facciamo e la foto. facciamo la foto che va a finire sul Wall of Fame E la Giannina chat, che lo segue, la Giannina segue con Mister il Europa. dovuto, ragazzi, con il giusto tempo. E siamo giunti al termine anche di questa puntata. Vi ricordiamo come sempre che per seguire questa e tutte le altre puntate potete seguirci sulla nostra pagina Facebook e sui nostri canali YouTube, e poi vi anticipiamo quello che sarà il tema della giornata di domani nella puntata di Love. La puntata appunto sarà dedicata a come sostenere il partner in un momento di crisi. A tutti prima o poi nella vita capita di dover attraversare un momento difficile, e a tutti fa piacere avere un sostegno. Allora come comportarsi? Dunque se ne parlerà domani come sempre con il nostro esperto psicologo psicoterapeuta, non mancate.